Mi sta dedicando solo a queste due... E' no! Ma no! Ma no! Ma no! Ma la suerte! Ma no! Ma la suerte! Ma ragazzi, se io devo stare... Ma che devi stare? Un gol già era gol! Ma vai a Vinovo a vedere la primavera tra Juve! Ma vai a Vinovo! Dai, dai! Ma che rogna! Ma che rogna! La parte superiore della rete! Però gran tiro di peccato! Quasi traversa! Che grande azione Barotelli! E' il gol! Il gol! Il gol! Mannaggia! Ma non puoi non darmelo! Ma non è possibile! Pure questo! Pure questo! Ma chi è questo brutto qua? Ragazzi, dobbiamo ancora rivederlo! Non lo chiedo a nemmeno quelli del mio... Chi è l'arbitro? Ma dov'è sto? Non è rigore! L'ha falciato in alto! Ma non diste! Però non raccontare! Guarda! Non è rigore! Ma non è minimamente rigore! Martinelli, ma mi meraviglio che tu ti pregi di venire qua da operatore tecnico! Non è rigore! Persino Martinelli che chiede i rigori anche al semaforo! Che è un lunare! Che è una rigorista! Ma mi meraviglio di te che ti propongi alla gente come operatore tecnico! Scusa non dire sciocchetto! È bellissimo! Questa azione è bellissima! È bellissima! Ma guardate! Che gol! Che azione dalla nostra area! Cacca comunque posso dire Cacca grande partita! Non entra! Però Cacca è stato il perno finale! Qui abbiamo fatto una bella azione dalla nostra area! Sei passaggi! Sì! E non c'è l'anno di sta parla! Però io vedo Cacca! No! Traumatori! Gol! Gol! Diego Costa! Vieni cosa succede! Vieni! Un gol credito! Un gol credito! Un gol credito! Prima che voi lo rivediate è un gol di una stupita! Gol! Non puoi prendere un gol così! Non puoi prendere un gol così! Era nell'aria! Posso segnare? È rimasto lì il pallone nell'area piccola! Sì! Questo è il caso di segnale! Purtroppo il Milan... Abbiamo detto prima! Sarebbe un peccato prendere il gol proprio da Cacca! Tu hai capito? Tu hai visto chi ha rinviato di testa impennando a campanile? Non puoi prendere un gol così! Ma manca un gol! Manca poco! Andiamo un gol in Barcellona! Finisce anche la partita del Milan! Allora... Vabbè però è un risultato! Ritondiamolo! Se tu vinci la 2-0...